Presidente, in un paesino piccolo di circa 400 abitanti come Bonpensiere, una bella realtà. Abbiamo cercato di fare questa realtà per togliere i bambini dalla strada, quindi togliere i bambini dalle brutte vie che ci sono, quindi dargli 3 volte alla settimana con 2 allenamenti e una partita settimanale nei vari campionati che facciamo, nei vari tornei, per dargli un momento di svago, un momento di aggregazione, un momento di cultura e educazione sportiva. I ragazzi sono abituati ad essere educati, a rispettare il tecnico, a rispettare i compagni e gli avversari. Io mi occupo dei primi calci, dei bambini più piccoli che piano piano vanno crescendo e cercano di raggiungere degli obiettivi e diciamo di iniziare a capire un po' come funziona il mondo del calcio. È un'esperienza positiva perché si levano dalla strada in primis e poi perché fanno integrazione, fanno gruppo, si levano in primis davanti ai telefoni e poi stanno all'aria aperta come facevamo noi una volta e poi il da farsi si vedrà. È anche una sorta di mens sana in corpore sano. Esattamente come facevamo noi una volta, io una volta, che giocavamo in mezzo alla strada quando non c'erano i telefonini, i videogiochi e tutte queste cose qua. E stiamo lavorando su questa cosa, in primis su questa cosa. Perché purtroppo ci sono dei ragazzi che a volte non si rendono conto di stare all'aria aperta e di fare quello che fanno, di dare un calcio ad una palla, un calcio, non chissà fare chissà qualcosa, ma di dare un calcio ad una palla. Solo sano, buon gioco, niente competitività. No, solo sano, un buon gioco. Vabbè, poi quando vai a fare le partite un po' certo. ci può stare, però è giusto che funziona così, si vince e si perde. L'importante è divertirsi. Riccardo, 10 anni, da quanto tempo sei in questa scuola calcio? Più o meno 4 anni. Che ruolo ricopri? Difensore. Cosa ti ha colpito, cosa ti colpisce, cosa ti spinge a venire alla scuola calcio? Allora, i palloni, stare in gruppo e divertirsi. E qui abbiamo invece Viaggio, 8 anni. Come ti trovi in questa scuola calcio? Bene. Che ruolo ricopri? Attaccante. E perché ti piace venire alla scuola calcio? Perché mio papà guarda sempre le partite di calcio. La Bonpensiere Family, affiliata a Genoa Calcio, è l'unica squadra del territorio che ha 6 femminucce all'attivo. Andiamo a intervistare la piccola Gioia, 10 anni. Che ruolo ricopri? Attaccante. Perché ti piace venire qua a giocare? Perché c'erano molte mie amiche e poi mi diverto molto perché c'erano anche molti miei amici. Un consiglio che vorresti dare a chi volesse iscriversi? Iscrivetevi perché è molto divertente giocare, fare gli allenamenti e diventate molto forti. Visto che bella realtà abbiamo Bonpensiere. Bellissima realtà, questa che diceva Michelangelo. Da quanti anni tuo figlio è qui alla scuola calcio? Da circa 3 anni. 3 anni. Ti trovi bene? Benissimo, lui sì, tantissimo. Perfetto. È contento e felice perché è una valvola di sfogo per i ragazzi di Bonpensiere, visto che non c'è granché. Quindi viene entusiasta, finisce la scuola, andiamo a fare gli allenamenti, subito è contento veramente, ma tutti vedo che sono sempre presenti. Avere una figlia e tenerla lontano dalla strada e dagli eventuali pericoli mi sembra che sia una cosa buona e giusta. Sì, è meglio di stare in mezzo alla strada e giocare insieme agli altri e fare socialità. Lei viene da Montedoro? Sì, a me fa piacere essere qua e stare insieme agli altri. Lei invece viene da Milena? Sì. E quindi diciamo è una bella realtà questa di avvicinarsi al calcio? Sì, abbastanza. Diciamo che è un modo per tenere i bambini in compagnia, per socializzare, per fare un po' di sport e tenerli lontani dalla strada, dalla PlayStation e dai cellulari. No, fuori! Oh!